Le nuvole, commedia messa in scena da Aristofane nell'Atene del 423, è il testo che quest'anno è stato oggetto di lettura e di rivisitazione dal gruppo di teatro del Liceo Classico di Camerino, formato da oltre 25 ragazzi, guidati dal regista professor Maurizio Boldrini del Minimo Teatro e coordinati dalla professoressa Michela Di Paolo, referente del progetto. La commedia fu rivisitata dallo stesso commediografo contrariato per la sconfitta teatrale, ma convinto della sua creazione così raffinata, surreale e avulsa dalla comicità trita e ritrita del tempo. Del resto, il tema trattato, quello dell'educazione dei giovani, era molto sentito in quel tempo, ma è ancora di grande attualità. In quel periodo si erano affermati i sofisti, maestri che insegnavano a pagamento l'arte del ben parlare, per affrontare qualsiasi argomento, sviluppandolo dialetticamente. Aristofane inserisce nella commedia la figura di Socrate, ergendolo a simbolo di questi ciarlatani. Alla fine i sofisti furono definiti così dall'opinione comune, che senza scrupolo insegnavano l'uso della parola per convincere e raggirare le persone. La storia è quella del contadino Lesina, uomo semplice e maritato con una nobile, che finisce perseguitato dai creditori. Il giovane figlio, Tirchippide, infatti snob e dissoluto, pensa solo a scialacquare il patrimonio paterno per la sua passione per i cavalli. Allo scadere dei debiti, Lesina decide di mandare il figlio a studiare l'arte della parola presso il pensatoio di Socrate, per poter mettere nel sacco i creditori. Poiché però Tirchippide è riluttante, decide di imparare lui stesso gli insegnamenti del filosofo, rivelandosi un anullo irrecuperabile, tanto da essere poi cacciato. Tirchippide, invece, frequentando il pensatoio, acquista nuove abilità e assiste allo scontro dialettico fra il discorso migliore, simbolo dell'educazione tradizionale, e il discorso peggiore, simbolo del pensiero delle nuove generazioni, che esercita su di lui un grosso fascino. Il problema dei creditori forse si risolve, ma Tirchippide, ormai legato ai moderni costumi, arriverà a percuotere il padre e la madre, gesto inaccettabile per la cultura classica. Tanto che Lesina, accortosi della sua scelta fallimentare per risolvere i problemi con l'inganno, arriva al gesto estremo di incendiare il pensatoio. Presenza classica costante sulla scena è il coro delle nuvole, che siano le divinità o che siano i pensieri ispiratori dell'uomo, o forse le parole nel pericoloso fascino persuasivo, lo interpreterete voi, assistendo anche ad un finale a sorpresa. Non aspettatevi una linearità scontata della vicenda, piuttosto vi troverete immersi in una storia in sospensione, con visioni inaspettati e giochi combinatori di simboli e parole. Gli studenti attori si sono impegnati in una rivisitazione dell'opera, fuori dai luoghi comuni, mescolando testi letterari classici e del Novecento, inserendo rielaborazioni personali che hanno messo in crisi i luoghi comuni del pensiero e della scena. Assisterete ad accostamenti che, se spesso non seguono un ordine logico di concetti e significati, si lasciano trasportare, però, dalle sensazioni ed emozioni che gli attori proveranno a trasmettere anche a voi. Il progetto teatrale, nella breve messa in scena, ha dato spazio all'essere di ogni allievo, in un percorso che ha consentito di far affiorare in tutta l'autenticità la ricchezza e l'estro personale di ciascuno. A tutti, buona visione! Vanno, vengono, ogni tanto si fermano e quando si fermano sono nere come il corvo. Sembra che ti guardano con malocchio.
certe volte sono bianche e corrono e prendono la forma dell'airone o della pecora o di qualche altra bestia. Ma questo lo vedono meglio i bambini che giocano a correrli dietro per tanti metri. Certe volte ti avvisano con rumore prima di arrivare e la terra si trema e gli animali si stanno zitti. Certe volte ti avvisano con rumore. Vengono, vanno, ritornano e magari si fermano tanti giorni che non vedi più il sole e le stelle e ti sembra di non conoscere più il posto dove stai. Vanno, vengono, per una vera mille sono finte e si mettono lì tra noi e il cielo per lasciarci soltanto una voglia di pioggia. Nell'immenso vola una farfalla. Le emozioni corrono a raggiungere le stelle. Viola, eterna, dei pensieri, nuvole. Notte, che tu vada in malora, guerra. Le nuvole bianche contrastano con l'azzurro scomodo della felicità. Sveglia! La questione, i guai, debiti, mangiatoie e spese, marcia a cavallo, guida cocchi, sogna corsieri, ed io crepo nel veder la luna avvicinarsi ai venti. Ai venti? Ai venti! Ragazzo, accendi il lume e porta il libro! Accidentacci! Accidentacci! Fosse piato male alla mezzana che mi spinse a sposare la mamma tua.
io facevo la più gustosa vita da contadino. Sporco, sciamannato, alla carlona, sempre in mezzo a pecore, api, api, vinacce. E non vado così zotico a sposare una di città, la nipote di Megacle. La nipote di Megacle! Figliuolo di Megacle! Figliuolo di Megacle! Ragazza tutta fumo, stilinquimenti! Stilinquimenti! Fronzoli! Quando poi nacque a me a quella brava donna, quando poi nacque a me e ti vecchia! Quando poi nacque a me e a quella brava donna questo figliuolo, cominciamo per via del nome a litigare. Ci appiccicava tanto Dippo al nome. Dippo! E San Dippo. San Dippo! Callippide. Callippide, Callippide, Callippide! Cariblo. Io poi tiravo a quello di suo nonno. Tirchino. Tirchino! Fine. D'accordo, lo chiamammo Tirchippide. Ora lei piava il bimbo in collo e gli faceva le moine. Quando tu sarai grande e al bar di Megacle guiderai verso la rocca il cocchio. Io poi gli dicevo, quando tu come tuo padre guiderai le capre per le balze con un vello sopra le spalle. Ma i discorsi miei non li sentiva. Non li sentiva! Non li sentiva! Non li sentiva! E attaccò la sua cavallite ai miei beni. Tirchippide. Tirchippiduccio. Babbo! Bene! Vattene!
Dammi una rosa. Da, retta. Sono, dici quei ciarlatani allampanati e scalzi che fra di loro contano Socrate e Cherofonte. Ehi, zitto! Non dire col bene, se a cuore ci sta la papa paterna, lascia perdere i cavalli. Neppure se Pidoni Fagiani giura a Baco che mantiene Leogora. Ti supplico, il più diletto fra i mortali, va e t'apprendi! E che cosa devo apprendere? Presso costoro, dicono, vi sono due ragionamenti. Il buono è quale sia parte la pesca ed il cattivo. E dicono che uno di questi ragionamenti, il cattivo,
ha vinte le cause più spallate. E se tu mi pari questo di ragionamento, lo spallato delle somme che debbo per via tua, non ne restituisco un sol quattrino! Ed io, con la cera smunta, non posso neppur levar gli occhi sui cavalieri. Stop it!
prima e vada dritta al codrizzo. E il culo poi, che conclude il budello ad imbuto, per la forza del soffio, echeggia! Ah, il culo deve zanzare, è una tromba! Ah, il culo deve zanzare, è una tromba! Come entra nelle viscere, piata lei nelle questioni! Come entra nelle viscere, piata lei nelle questioni! Poco ci mette a farla franca un imputato! Poco ci mette a farla franca un imputato! E scrutina il budello deve zanzare! Scrutina il budello deve zanzare! Spaventà, a scadenza! Mi minacciano! Mi dicono che sono un imbroglione! E mi vogliono far causa! Se ti chippi da imparato, non me ne importa! Ma vado al pensatoio, lo vedo con i miei occhi! Amparata! Pigliatello, figlio tuo! Puoi citare l'esina! E che vuoi? Quelle poche centinaia per un cavallo! E mi giurasti di restituirmele! Ma me ne vuoi negare? Dammi una risposta, sì o no? Dammi una risposta, sì o no? Dammi una risposta, sì o no? E quello cos'è? È un pollo! Aprimi il pensatoio! Ho un tremendo bisogno di imparare. Guardano cipolle. Socrate! Socrate! Amico mio! Perché mi chiami? Voglio imparare a parlare. Oh! Insegnami uno dei tuoi discorsi. Quello che non paga debiti. Diventerai un fior di parlatore. Fior di farina lo divento sicuro. Sei uno stupido cafone. Con pollo indichi sia il maschio che la femmina. Spiegati meglio. Distingui pollone e maschio e la femmina pollessa. Il fatto è, caro Socrate, che io di imparare tutto questo non ho alcuna voglia. Sei uno stupido cafone, hai ben altro da imparare. Niente tranne quello che ho in mano. Tu farai una brutta fine! Non ti voglio più insegnare! È colpa vostra, oh nuvole, se mi è successo tutto questo. Tu sola è colpa dei tuoi guai, perché ti sei volta alle cattive azioni! E perché non me l'avete detto prima, invece di montarmi la testa? Quando qualcuno ha la passione di fare le cattive azioni, noi lo mettiamo nei guai. Così impara a temere gli dèi. No! Gli dèi no! No e no! Mi raccomando, imparate due discorsi. Quello migliore
e quello peggiore. Vieni qui, fatti vedere dagli spettatori con la tua faccia tosta! Io ti distruggo! Sei ridotto da far schifo, ma chi ti credi di essere? Un discorso! Sì, quello peggiore! Sì, quello peggiore! Noi siamo i nuovi ragionamenti! Ti distruggo con discorsi giusti! Vergogna! Come va? I ragazzi non vogliono più venire a scuola da me. Smettetela! Sceglierà lui, loro, da chi andare. Vi dirò com'era l'educazione quando la temperanza era la norma. I genitori venivano rispettati e si andava a lezione di ginnastica e musica. Se mi seguirai per filo e per segno, avrai sempre un petto possente e una lingua corta. Sono il discorso peggiore, perché sono stato il primo ad andare contro le leggi e la tradizione. Rotto in culo! Si è mai visto qualcuno guadagnarci qualcosa dalla castità? Ragazzo mio, rifletti bene a tutte le implicazioni della temperanza e a quanti piaceri ti vedrai sfumare. Le ragazze, i giochi, i banchetti, le risate. Tu dimmi che senso ha la vita una volta che ti sei privato di tutto questo. Su, dimmelo. Dimostrami pure il contrario. Lo vedete? Che avete torto? Marcio! La tradizione è una scusa! Rispetto per le cose passate. Dopo. E attorno a me è il buio e nulla è rimasto delle mie memorie. Nella notte ringrazio il cielo per avermi donato le nuvole. Nessuno avrà compreso questi versi. I sogni lasciano incertezza. Anticaglie! E poi le rose. E così? Dimentichiamo! Le rose! Ai, ai, picchi tuo padre? È un mio diritto e te lo dimostrerò. Quando ero piccolo mi picchiavi? Sì, per il tuo bene. Ebbene, i vecchi sono due volte bambini. Mi farai morire! Picchierò anche la mamma! Ai.
Questo è un male anche più grande. Ehi, ehi, portatemi una torcia accesa. Brucerò il pensatoio. Ci distruggerà. Ci distruggerà. Usciamo. Per oggi abbiamo danzato abbastanza. Tauti demas, onefelai, peponte go.